Ciao bella a tutti ragazzi, siamo su un nuovo video su GTA 5, ma questa volta su una cattura. Su GTA 5 cerco di variare, invece di mettere sempre deathmatch, gare, fare anche delle cose diverse. È una cattura molto strana, diversa, mai fatta ancora io. Ho messo 2 round. Ma quanto dura la cattura? Cosa? Un casino. Majon. Cos'è? Che figata! Raga, che figata. Ragazzi, è una figata assurda. Ma che arma è? È una pistola? Sì. Pistola calibro 50. Ah. Vabbè dai, io non ammazzo i pagliacci. No, è molto strano che ci sono i pagliacci, boh, stranissimi. Muori. Dai. Forse è anche un po' esagerato mettere 2 round. Abbastanza. Devo ricordare. Muori. Ah, era proprio il giocatore quello. What the fuck? È anche buggata. Vabbè dai, un po' di headshot. Fighissimo. Scrivetemi nei commenti, sì, ragazzi, se vi piacciono, se cambio qualche volta di cose, queste robe. Perché sono andato sul tetto, boh. Vediamo. What the fuck? Ma muori. Ma dove devo portare la cosa? È francese, credo, sì. Muori. Lasciami stare. Ah, dentro? Che figata. Ah, ho capito. Vabbè, dai. No, merda. Muori. Dai, ragazzi. È molto bello. Cazzarola, ho finito il mondo. Ah, qua ci sono le armi? Vabbè, ragazzi, si vede che è la prima volta che ci gioco. Via, corri, corri. Cos'è questo, i soldini? Sì. Vabbè, dai, ammazza un pagliaccio a pugnetti. Muori! Aia. Oh, quel bot, eh? Perché non muori? Aia. Dai, devo uccidere un pagliaccio. Aia. Ok, l'ho ucciso. Non mi dà RP. Vabbè, basta, ciao Dio. Fanculo tutto. Allora, ragazzi. Via, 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 via. Prendi la cosa. Tutta così. Ma il nemico dov'è? Il rango... Vabbè, rango 2, raga. Io rango 18. Non è combattuta, dai. Ma spostatevi. Ma cosa sta facendo il tizio? Vabbè, o io vinco sciallo. Ah no, ha fatto un punto, no. Perché ho 3 adesso? What? Vabbè, io porto tutto e vinco. Vediamo. Vabbè dai ragazzi, è tutta così? Mi sa di sì. Andiamo qua. Facciamo la valigetta. Vabbè, i pagliacci sono tutti fermi. Visto che tanto quello non combatte, io ammazzo qualche pagliaccetto. Aia, mi sta picchiando. Muori. Forse è meglio che mi faccio uccidere. Uccidimi. Vabbè, 3 ore e mezza per farmi uccidere. Faccio prima prendere le armi, se so come si prende. Si prendono di qua. Ya. Oh mio Dio, quante roba. Ah, qua proprio tutte le armi del gioco? No, ma. Cavolo. Dai, ammazzo qualche sì, vabbè, maialino. Qualche cosa. Pagliaccio. Lascia! Mai vista, mai usata, mai niente. E muori.
Sì, perché se mi ricordo bene, e se ho anche capito bene, un mio amico mi ha detto che l'esce si sblocca soltanto se hai la Play 3 e trasferisci il personaggio, se ho capito bene, sulla 4. Wow, che strage! Ma muori. Vuoi botte? Aia, ha detto di sì, muori. Oh, oh, oh! Oh, ragazzo! Vabbè, ragazzo! Double! Via scappo prima che muoio. Permesso... Time 14... Boh, io non ci capisco niente, faccio schifo. Ah no, ho preso la valigetta. Vabbè. Oh, il prossimo round sono proprio curioso a vedere dove è andato il nemico. Che tanto ormai ho vinto. Forse non sa nemmeno sparare, non so fare un cazzarola. Allora io vinco sciallo, vabbè cade il mio personaggio per terra. Oh wow wow, lasciami stare te. Wow. Sta zitto, zitti, zitti tutti i nemici. Dai, a fucile la pompa. A cazzo duro, senza futuro. Muori. Headshot, headshot. Vediamo. Ok, l'ultima valigetta e vediamo quanto guadagno. E che succede? No, perché è la prima volta che faccio una cattura. Muori. Ma bastardi. Vabbè, ho capito com'è. Il problema è che se voglio fare anche una serie delle catture, che forse sicuramente non la farò perché tanto tutte uguali queste robe, qualche volta le porto. Sono veramente difficili da trovare, vabbè così strane. Aia! Madonna! Vabbè, è piccita. Vediamo. Sì, si vince il round. Sciallo. Vediamo. Ah sì, 8000 sempre. Ma quello è inattivo ragazzi. Boh, vabbè. Vediamo. Vabbè ragazzi, tanto è sempre uguale questo ormai. Vi posso far annoiare un casino, quindi meglio di no. Perché voglio anche cambiare il canale, portare video un po'... No, non che fanno sempre tutte le persone del mondo a terrore. Vabbè ragazzi, tanto sempre uguale qua. Vincerò perché tanto questo non sa giocare, vabbè. Ragazzi, ricordatevi di lasciare un like, lasciare anche un bel commentone. Ecco ragazzi, adesso No, ma quanto può essere un coglione, non posso saperlo ragazzi. No, no. Adesso è combattuta, ma muori! Ok, ho ucciso. Vabbè, ragazzi, tanto qua urlano i nemici. Vabbè, ci vediamo in un prossimo video. Ah, vero, condividete i video. Sì, l'ho detto anche prima, vabbè. Ragazzi, ci vediamo in un prossimo video. Bella ragazzi. Ragazzi, è finita la cattura quando ho detto ci vediamo in un prossimo video perché il tizio ha quittato. Quindi, vabbè. Vabbè, ragazzi. Vabbè, ciao, alla prossima.